Siamo arrivati? Davvero? Che succede? Il pianeta Natale Aspettate tutte qui, io e Blu torneremo da voi Appena Bianco si sarà calmata E potrebbe volerci un bel po' Ma... Fermi, questo suono... Forse le cose non andranno tanto male È la perla di Diamante Bianco Diamante Rosa, è richiesta la vostra presenza Andiamo, Blu È necessaria soltanto la presenza di Diamante Rosa Ehm... Magari potremmo... Fermo! Live! Rosa! Eccoti qui Ciao Stellina Certo che ci hai fatto prendere un bello spavento Erano tutte emozionate di rivederti sana e salva Ehm... Ciao! Io... E per quanto riguarda questo tuo giochino, ringraziando gli astri è finito Ti sei divertita? Ti sei sfogata a dovere? Io... Bene, bene... Sono tutte molto sollevate Bentornata, Rosa Ehm... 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 Ehm...